diretta Facebook. Un saluto a tutti i poeti che sono bene da questa sera per fare compagnia. A questa serata che abbiamo chiamato Sonos, Cantos e Poesia, che è una cosa itinerante che ci accompagna tutto il filo fino a Santa Idena. E come cominciamo questa serata con questo cantatore da chitarra che nos hanno fatto re da voi? Cantos in re, Noresa e Muttoso. E poi vanno a essere poeti che chiamano da voi. E come cominciamo Fabio Licchieri, Deni Virde, e poi abbiamo Giovanni Ted de Ardara che canta la chitarra in sicuro. Vi auguriamo un buon ascolto e buon divertimento. Me vas a dar
Milano, viene San Villa, la di Canada e mare, la sala de Campirano, cae da casa in caso, e tu a cantare con suo coro in mano, viene a Villa, con suo coro in mano, so e a cantare, cae brava Saida, la di Canada. Saida con suo con mano, cioè mi va a cantare. Sarina e Ungheria, calata con pesare fino a sa che chiamanna. Sarina de Ungheria, pensati serenare, finamente a Sayana
loro adesso voglio cada un zappadore che mi anda per dire in soro adesso voglio se non lo permettire con molto te amore paghi non sono voglio ma da uno zappadore paghi non sono voglio se non lo permettire con molto te amore como tome amore paghiamo solo voglio si allora mi dire esa Lombardia Leo si volante bro andare a cantare da esa Lombardia tutto sos emigrante vota preso dall'arme della tromba lo quieren spezzare lo nostro per amore mai sta dentro Colomba essendo militare sta dentro Colomba lo nostro per amore ma lo quieren spezzare esa l'arme della tromba lo quieren spezzare lo nostro per amore sta dentro Colomba. Santo Ioanne Santo, Santo Vintalanno, Santo vostro in soleccio, Santo Ioanne Santo, ora sa bene no, ora te un capriccioso e di stimare dando, Santo Vintalanno, su di stimare dando, e me un capriccio e sa bene no. Soy di stimare tanto, voglio
Tornamos gracias a questi bravo cantadores e a Manuel. Saluto a tutti questo che non sono seguendo in solo in salto. Cominciamo con una leggera delle poesie. E sa prima il convido a recitare le poesie di suo babbo e la Lucia Pinna de Ossi. Prego Lucia. Buonasera. A Samastra Pacifico
Sa mastra mia non è alta e bella e nemmanco viene fantasia, però è tutto amore e armonia, luminosa come una stella. È giovana, piena di salute, energica che una ballerina, si nara signora Caterina e li brilla in faccia sa salute. De San Benadu si nara di scanu, ma pacifico este, ca su consorte, in si sor unione e in sa norte, de sa vida l'usunu attenta mano. Mastra de sa terza elementare, un de 8 alunnos frequentes, né tutto duros né intelligentes, ma sono tutto voissa che pare. Totta sbonidade, totte scoro, s'ultima non distingue da sa prima, a tutto dada affetto con stima, mezzo de issa non vi ha tesoro. Ite bella chiesa mastra mia, ti spiega con nobile talento, e mi enis idea in sumamento dell'iscrive questa poesia. Signora, questa deo vi la rendo e vi lavoro questa mano mia, questa è saluna sua, solo guia, altro delle dare non mi intendo. Non è scusto un cante pantomina, chi le chiede declarare saluna sua, ma so un urevudo che sa frua, voga solo viore che mi spina. Cosa me da li chiedo augurare? Paghi, amore, ricchezza con salute, e a sa principiante gioventù, ma isesse su buono da imparare. Grazie a Lucia. Come convidamos a recitare la poesia Giuseppe Cupeddu. Prego, sempre De Ossi. Buonasera a tutti. Buonasera a tutti. Recito la poesia del nonno mio. Del suo atto una 70 e cattigosa, paliettato e non so corboso, decolorito, so pallido ombroso, giusto sa fronte, fizzata e penosa, non solo malapisciato né pazzoso, anzi fuosa, gente panettosa, amo sa patria più della mia e creo in Dio, e non tento un coro creo, che ti creia mamma e babbo mio. Grazie Giuseppe. Come convidamos a recitare a Giovanni Tedde, che si sta appena esibito in suo canto, come si esibiti pure in sa recita della sua poesia. Io sono arrivi sempre da Alvara. Buonasera a tutti. Ringraziamo il Società Culturale alla Sabolo per la sua presentazione della lingua sarda. Ho pensato fino a fare una sonetta ai Sopuru per il suo impegno che invece un po' in questa edizione affino a chi sa cosa bella che non sono stato sommato, se sono valore sono sempre da innanti. Come permetti sa condizione di tornare a Santigu e che Nadolu? S'assozio e poesia alla Sabolo non da sattoppo a sadde de fondone. Pro cantare latina una reione, in poesia pone de oriolu, chi carigna so versos che consolo, con cantilenas de turche e staione. Bellas voces con canto su a chi terra, chi nossi accompagna la melodia con sorganitto a los accompagnare. Orgoglio, onore de sa sarda terra, lucente che cristallo in poesia, chi d'ogni aiada può serenare. So pianos, intruida e literai, Sanremo sarda non be morre mai. Grazie per la dedica, è venuto da preziato, grazie. Come convidamos a Luca Bolla, chiedi da recitare ai nove protarima Orsa Ossi, e Benedi da Ianella, per leggere questa poesia. Buonasera a tutti, queria ringraziare a Mario De Montis e tutta l'associazione alla Sabulu per la mia presenza in opera. Ho cominciato a scrivere pochi versi, legando qui da Milano, dalla riabilitazione da un incidente stradale. Ma come per leggere la poesia, che comprendete la mia realtà che sopravvenne come. Grazie a me da tutto. Un'altra cosa per la legge tra spari, sì.
tre poesie che ho preparato, però per un problema di salute devo requisire la tua vita. Ok, grazie dell'attenzione. Tanto la poesia si intitola Passato e presente. Mi chiedo presentare Luca Bulla non è l'annaschiu e proso da passare a scrivere mi so attriviu. 40 battor di anno scomo verso che scrivo in domo. Non so manno moetta, ma scrivo in passione, verso chi messi in che saetta, ma in galera in impressione. Vendicandosi in Candrea, sa poesia è stessa mia idea. Prima poteva camminare, ziraia un disastro, e poi poteva arrivare in donze ida su asso. Sa vita mia fu che un amico si tue. Se le tardo viene buono, a consente di fattura, vi attende a bitti che è una paura. Pago stai in domo, ma un incidente fatale è fatto un anno in ospedale. Sapete Santure Mondo, paria mala sorte, su mio uddo segato in tundu, inteso a posa morte. Tra Nuoro e Milano, tornato so quasi sano, si schina a mio operare, fattende lunga terapia, convinta ancora a camminare, ma questa è sa vita mia. Ainanti si condare, per questa vita passare, sezzi in una cadrea, non ti ponte a guidare, ti naro prima a rea, poniti sereno a riposare, drommi e frima sul motore, che voi ospedale e dottore, curanza tua carena. Come non posso andare, non tenza ardolo o pena, derota per camminare. A bidda so torrao, naraia messo castigao, minaraia sa mente, che mille pensamento se tenera sa gente. Lacrima se tormento, so povera se mia idea, torrao su in cadrea sei da mia. Guido la mia vettura, si rende mare se monte, che non dimora né paura, forte che bisonte, si rende sa Sardegna, de bellezza tanto degna. Penso amico sto tue, pro su mio questionare, andende in che in cue, proriere e brullare. In donzi manna festa, che in sole e tempesta, sa Sardegna in trea posirao, Milano a Luca Rea e conta su passato. Nulla penso contare, si go innanzi andare, che naga in una paura, correndo in cadrea e paga sa fortuna. Tinaro prima andare a rea, conta sa tua storia, paga este sa gloria, ma amigos e companzos, che in tutti schire, aspetta, scusate. Ma amigos e companzos che erano tutti schide, di tutto questo danno come è fatto a mia stile o a mia samunare, forza e me da pazienza, questa è stata la mia esistenza. Pazienza e coraggio lascio su malumore, affronto un viaggio che non vedo un rancore, accetto sul mio presente, e scusate amata gente, si armeda sul mio fai dare, pedendo pietà e perdono a chi è va a rinnegare. Testardo, ma decoro uno, pronto a dare su coro a chi è stimatore. Prego a Dio e Maria, a voi scarazente, abbaida la vita mia. Non fatta su valente, e attento devi ascoltare, non ti ponza per un affanno, non abbaide su mio danno. Lascia la tua vettura, si in carfivesta, lea la vita che in premura, su motore luogo arresta. Si arbuffau birrauino prima su tuo cammino. Poniti a passare, non affronti su destino. Poniti a passare, non affronti su destino e poniti a passare. Lascia la macchina in cammino, ascolta che in attenzione e non perdo ragione, ma questa è la verità. Contare di che dia la mia realtà. Ascolta ciò che è mia. Tiro chi sa carabina, nulla torna che a prima. Il sport di zia nera fatto per mi straviare, sa mente sa carena. Mi potete a perdonare, ma serro questo conto, che ne avete un pianto. Ora è la serrare questa manna poesia. A voi schieria salutare e contare la vita mia. Primo comosamente e lo in mano sul mio presente.
questo testamento di amore. A lei chiedo, sul testamento che ha fatto Peppino Meresi, però l'ho fatto con l'ho fatto con l'ho fatto questo, via, come ve l'ho fatto intendere. Testamento di amore, che in suo romano fatto questo testamento, de corpo pagosano, ma allegro e contento, de oestu e piligano, ammento ogni momento, de suo umile amore. A te scrivo bello fiore, bella un die, la passeggiata serena, corrente vie, de vaghe vi piena, e tu impara a me, ustecchena, ammento ogni aso, come non tenzo baso. Salimba mia perdona, cara dea divina, de domo sa padrona, ti do ogni resina, che reina in corona, minuto che divina, donende ogni cosa, amata briscarosa. In mano do su coro, a te stella lontana, ma tu che tesoro, né gloria né fama, né medaglia d'oro. Tu è una turca mamma, ti vedo pietate e non tornare a ballare. Che in sospiro e pianto, su coro mio afflittivo, a te questo canto, come prangarrivo, che non sono santo, con leon zittivo, chi ti cherzo dare, provvida ti cherzo amare. Saneddu mas dau, pro eterno amore, rutto e falau che appare in fiore. In letto corcao, chi in forte dolore, ti vedo pietate, paga sia caritate. E fatto testamento, vedele rispettoso, questo su momento di un umile sposo, fino a se doloroso, lascio questa terra, non si dia una guerra, che in piaga di curare, fino su cammino ti vedo pietate. Che questo destino non ti queria dare. Preno su cestino di onzi medina, truncata questa schina di un incidente. Lascio questo mondo, saluta questa gente, che un dolore profondo lascio la mia mente, a poco causa fondo, sereno posso riposare, mai da poter dimenticare. Poi una poesia d'amore di rara bellezza. Rara la tua bellezza, dai che l'uvalata, in povertà e ricchezza, affronta un deporata. Vie un di cosa serena, dur che incantata sirena. Leo in mano Sabina, intonende questo canto, tosto che salina, la sola lacrima e pianto. A te contento iscrio, per aulas di amore invio. A te che zantare, dea cara divina, ti chiedo lodare in sardarima, in deorata che stella, tu è cara e bella, tu è lucido fiore, passa a vita serena, che in questo canto amore, sa te di allegria sia piena, e de buono ogni cosa, auguro a te e fresca rosa. Ringrazio per l'attenzione, grazie per gli applausi. Si dotano bene, non vediamo scalcatterati, però senza problema di sistemare, quindi grazie dell'attenzione per il ringraziamento. Grazie Luca, volevo essere bene da Ossi, grazie. Mi prende di non toppare ancora in Azzara. Noi tese stiamo in Azzara. A metà usa tutto che i soggetti di Triulas per il concorso in Azzara, così chiede di scrivere, per chiedere partecipare, per chiedere bene a cullare le poetese. Proseguimos con questa recita, e bene come a recitare Pierino de Villa de Godrongianos. Prego Pierino. Buonasera a tutti. Questa mattina presso in Sardegna un articolo è variato sull'anziano che sta male a questo caldo e ti hanno fatto quei gente gare. Su caldo non fa che tanto bene, sono anziano
e tardi mi corco e peso vitto su manzano. Quando su caldo questa diese e non fare da anziano che soffri tanto e non sopporta tanto su calore, bisogna tenere di affetti e che bisogna tenere di affetti, che è tanto amore e di leare in questa vita muzza per la mano. Se a queste date la malegunza besta arrivare, che è nave che si schina, truncato, satrivagliato, e si già non arrivi, de non hai fatto certo di un sbaglio, ma per questo sbaglio non chiede più giudicare. Io pure mi giudico malato e fossi anziano, e giocate questa die non sono da sopportare, pensato un bappomera, un'idea resiste da gattare, mi corco più a tardo e peso vitto su manzano. Quando questo caldo estivo, una via da essere finito, che subito non hai fatto e mi chiesto in Trosunito. Grazie Pierino, a buona questa in Trosunito. Come cominciamo a recitare a William Simula, sempre dei Ossi. Prego William. Buonasera. Queria presentare Cuccu Contato che ha dedicato a Carina Cuccu, che è becata una poetessa manna di maestria rara, una femmina coraggiosa del suo primo anno del Novecento. Cuccu Contato è scritto in italiano, leggo le parti più significative per fare il ritratto di questa donna e poi chiuderò con una sua poesia sferzante contro il maschilismo e così via, insomma. Comunque una femmina sarda. Chiarina Porcheddu, il suo vero nome era Caterina Porcu, nacque a Ossi nel 1902. Qui visse con i genitori umili contadini, Giovanni Battista Porcu, che morirà suicida, Maria Vittoria Becciu, i fratelli e la sorella, infanzia e giovinezza. Durante l'adolescenza, grazie all'amato zio Antonio Andrea Cucca, che gli trasmise la passione per la poesia estemporanea, approfondisce il suo interesse nei confronti di questa antica e suggestiva forma d'arte, la quale in quei tempi, specialmente in area logudorese, era alquanto diffusa e popolare. Dopo la morte di Gavino Contini, autorevole poeta pioniere, avvenuta nel lontano 1915, a rappresentare questa lunga tradizione di poesia orale rimangono Cuveddu, Pilastro, Farina, Muresi, Moretti, Testoni, Cucca, eccetera. La Porcu, inizialmente in qualità di semplice appassionata, divorata dalla curiosità, occupa, ogni qualvolta che i poeti si presentano in paese, per cantare quasi sempre in occasione della festa del patrono San Bartolomeo, il suo posto in mezzo ad un pubblico entusiasta e raggiante. È probabilmente in una di queste serate ufficiali, in cui i poeti sui palchi gareggiano tra loro, che Caterina, fornita di un carattere fiero, di una grande bellezza fisica, di un'intelligenza non comune, che gli consente di non perdere di vista il suo valore, che prende la decisione coraggiosa di farsi avanti quando ormai aveva 26 anni per cantare. Si scontra però inaspettatamente in qualcosa per cui in seguito reagirà rabbiosamente con ogni mezzo per realizzare il suo sogno, che assomiglia molto a un'insormontabile montagna di ghiaccio. Non è contemplata infatti come partecipante e come protagonista nella gara poetica logudorese in Sardegna la donna in quanto donna. Sono anni in cui la mentalità isolana è sostanzialmente maschilista e per la donna è difficile emanciparsi dall'uomo che la considera una sua proprietà esclusiva. C'è solo una piccola eccezione in giro nei palchi dell'isola dai primi del 1900, la poetessa Maria Farina di Osilo, la quale, addestrata sin da piccola all'arte della parola dal padre Antonio, conosciutissimo e temuto poeta estemporaneo, avrà da questi la necessaria protezione e quindi l'immancabile opportunità di gareggiare con i più bravi poeti improvvisatori della Sardegna. Passa qualche tempo, fino a quando il fascismo non decreta, precisamente negli anni 30, l'interruzione delle gare. Molti poeti sono disperati, mentre altri, più reattivi,
seguitano a cantare in maniera semi-clandestina presso luoghi di fiducia. Nel frattempo, Caterina conosce la stagione dell'amore e si sposa molto presto con un uomo gentile, sottomesso, Salvatore Corona, che si accorda bene con la sua indole assai imprevedibile. Questo fatto rilevante la spingerà a vivere a Donigala, Finughero, una frazione di Oristano situata nella regione storica del Campidano Maggiore, dove i due giovani innamorati, prima della morte di lui avvenuta prematuramente nel 1948, metteranno al mondo 4 figli. Ma Caterina non è come molte vedove rassegnate che restavano in casa a condurre una vita sempre uguale, intrisa di lacrime e di malinconia. No, si sposa ancora e ancora fatalmente diventa vedova 3 volte, reagendo sempre alle numerose avversità che le piovono addosso come la grandine. Caduto il fascismo nel 1943, finalmente le gare tornano libere e Caterina ha nuovamente la possibilità di sfidare sui palchi, adozzieri, ossi eccetera, i colleghi uomini, alcuni dei quali purtroppo, animati da beceri sentimenti di riprovazione per il suo noto anticonformismo, non la smettono mai di spettegolare sulla sua vita pubblica e privata. Cuscia è una donna facile, nella quale non c'è nulla di cui pentirsi e vergognarsi. Anche in queste circostanze non le mancherà la forza di reagire e liquiderà la cosa come misero chiacchiericcio di gente arroccata dentro una mentalità retriva. Fedele ai luoghi, quando poteva non perdeva mai l'occasione di rivedere Ossi. Con gli amici e i parenti era sempre lieta e nel dopopranzo provava piacere e divertimento a suonare agli ospitanti che l'avevano accolta calorosamente la fisarmonica. In conclusione, amava gli aneddoti, conversare gioiosamente di tutto, recitare qualche poesia arguta, donare il tesoro ingegnoso alla sua inventiva. Dotata di una grande autostima, cercò di pubblicare i suoi versi in qualche esile libretto economico, divenendo persino l'editrice di se stessa. Verso la fine degli anni 60 abbandona la carriera di poetessa estemporanea. I tempi erano cambiati, aveva capito che il proliferare magico di poeti popolari di qualità si era interrotto a discapito delle gare stesse che si erano diradate parecchio nei villaggi dell'isola. Col passare degli anni accettò la vecchiaia serenamente, anche se aveva il vezzo di nascondere il suo reale dato anagrafico. La bellezza fisica era ormai sfiorita da tempo, ma la sua radiosità interiore era rimasta miracolosamente intatta. Non era infatti immutata dai tempi della giovinezza avventurosa. Alla soglia dei 90 anni, in una giornata tiepida d'autunno del 1991, la morte arrestò il ritmo celere della sua vita libera e controcorrente. Da quel giorno la poetessa riposa in pace nel cimitero di Cabras, mentre il suo spirito è entrato nella leggenda. In conclusione leggo questa ottava di Carina Buccu, che è una risposta a Tottone Crodu che la prendeva per i fondelli per il suo cognome. Un palco, una chi due se Carina Buccu, una chialichi chi so porco so, i forroiane su ludo e ne ora sozzilingone. E lei ha risposto: no, quando occhi in su porco itta allegria, festa in oga e festa nei guddani, casa borida è savetta mia, mannigata, con pane e che navana, ma se io non grovo va morto in saia, passa, non lo viaga manco un ugano, savetta mia, este buona e sicuro, ca este, saporita, posso scane pure. Grazie William per aver presentato questa poetessa di Ossi, grazie. Come eni da recitare Gavino Mura, siamo sempre in Ossi. Prego Gavino. Mario è un attento tecnico del microfono.
Ti auguro del buon coro, buona fortuna e pasa, che si vive e di onore. Padrone del palazzo del giardino, la nostra fortuna è da oro, possedere ogni bene al magazzino e in aria comodino. Tu paga in santa eterna unione, ti entra sta benedizione. So che ti dà suo augurio, suo amico sia sincero, e del buon cuore, che chiede sul nostro Signore. Come non merece l'altro che devi augurare, tutto su chi mezzo sanno santificare, devi arrivare e conoscere. Ma Ieppa da loro se malanno e che sia felice a soffiantando. Finito. Grazie, grazie Gambino. Come viene da recitare sul giovane poeta nostro, Antonio Ruiu. Prego Antonio. Sempre de Ossi. Pare gai Ossi, ma andiamo te poete. Buonasera a tutti. Questa poesia l'ha intitolata sa biografia, riferita a me, in risposta a questa domanda di questa persona che mi ha detto ma che ti credesse tu? Tanto. Nascido in 91, in Bennaso prima di mesi, i studio non detendo qualcuno, e l'ha fatta andare a podrese. L'infanzia passata è serena e pesato con vera dedizione, amorosa dentro sa passione, posa bella incantevole Elena. Insegnato ma a modo e maniera, in comportamento e in regione, dello lasciare non penso si spera, lo preservo che prezioso dono. Travaglio con vero sentimento, pochia sa muta sofferente. Ogni dia vedo pena e tormento, e che curo vive su presente. Il crio succhisamente mi detta, comando sa mano e sa sella. Se un verso è male metricato, potadiso che essere accettato. Pronto sempre a mi confrontare, tesso solo confronto costruttivo. Nessuno dentro in terra a cafungare, non so zuighe e nemmanco selettivo. Dei nari non mi viene su buscino, e ne crea antipatia se ne casino. Odio forma de invidia se guerra, che deve assazzo so in questa terra. Sa guerra batti lacrima se lutto, si invidia a fuoco sempre a lutto. Amo sa paga e pesciosa a bolotto, con suo sorriso saluterà tutti. Bravo Antonio, mi hanno fatto arrabbiare. Come veniti a recitare Giosuè Sanna. Giosuè esce sedinesu. Che come esce fatta pratica con suo salto. E in sedi si va da un pezzo di cadurezzo forse. Sempre è una poesia, diciamo, anglo-sarda come l'altra volta. La poesia si intitola Cominciare Sapigata. Sapigata cosa vuol dire? È un po' la vecchiaia che un po' mi accomuna, diciamola, gli anni passano. Cominciare Sapigata. Mancava qualcosa. Sezzido mi sopro mi passare, cadde a lenu come bago pindata. Me giocando vidi dotta infalata, con sa gioventù a m'accompagnare. M'era come su sa luna si impara scontata, seguire a camminare è doloroso. Puro con coro meno e generoso, a piano è sa camminata. Sa volontà de mai mi smancata, seguendo l'esantico andamento. Tutto come è impiegata, sa memoria impiegata, ho sbagliato ripeto la frase perché io non... Allora, sa volontà de mai mi smancata, seguendo l'esantico andamento, ma sa sforza su un mancamento, tutto ciò come è impiegata. Sa memoria non è andata chiara, puro sa vista e s'intendimento, pago sicuro e s'orientamento,
desandata e tornata. Desa vita questo è il suo cammino, nessuno la può cambiare, con costanza continua a camminare, soppicante e con suo baccolino. Naran tutto bello è imbezzare, ma del servizio non era vero. Puro con sa zanca, sa canca a leu, sa picata va a giumpare. A sa punta spero debba arrivare, fatto apro un'altra pasata. Continuo speranzoso sa camminata, piano piano, un saluto, devo far arrivare. Grazie. Grazie Giosuè. Come vieni da recitare Davide Sini. Davide esce Tattaresu. Tattaresu in Ciavi. Lo ringraziamo, doriamo grazie a Aitenosada regalato la maglietta con il suo simbolo di ala, simbolo e con il suo nome nostro, genioso. Grazie a voi, no? Ecco Marietto la presenta là. E buona domenica a tutti. Da Logudoro passiamo al Turritano, se lo capite. La poesia si intitola Sognenti Romari. A Baida Romari stasera. Pare che gli stelli si siano cuccati, fendisi carignata la brina leggera e parini tanti curiosi illuminati. Imbamburato mi godo la nottata, ai settenti di una sarilla picciata. In lontananza, vedevi anche colorati, segani l'urruglio chintari. Sarrocci e sognolomari, da una cubinto sono incoronati. È tempo di salpare i pensamenti e pure incubessare i sogni, ma di zizzo curimmi chi si vede i marenti e di la vita abbandonare i rogni. Grazie Davide. Come convidiamo a recitare a Gavino Arca. Io se non leggete, hanno la memoria, che bravo, Saluto a tutti. No, io ando bene. Tanto questa poesia di prima, che narro stasera, è dedicata a Sarmamas. Sarmamas del suo mondo a una, da Egoro, queria salutare. Sarmamas del suo mondo a una, da Egoro, queria salutare. Dentro l'amore, saluto e fortuna, istimatante e affetto un mare. Che han partorito in pena tanto dura, ogni figlio sa vita prolitare, pro lo potere insino abbracciare e alle fare che in amore e cura. Un figlio non potete olvidare di una mamma s'angelica figura. Ogni mamma è un tesoro da esistente de sa vita prima, mai a finire così stima, caraichina spostatissa intro su coro. Grazie. Grazie Gavino Arca di Cotronzano. Abbiamo finito il suo primo giro di poesia e come io chiamiamo sono cantatore da chitarra e cantanissero e poi seguiamo tornare con questa poesia. Giovanni tra la gente.
Sì, prova. Il mio Mario.
cotto e quando sale sombra e non io che cari asa barraco come cotto sono io sa colomba non viene la casa sopra una notte a totto e quando sale sombra sopra una notte a totto non viene la casa sono io sa colomba buonanotte a tutti, sono io sa colomba, nobile la casa. Grazie a questo cantante. E torniamo a cominciare con la recita di sei poesie.
E torniamo a chiamare a Lucia Pinna, chi non legge le sei poesie del suo babbo. Prego Lucia. Soniende sa musa, ti saluto musa santa e ti giunto a sa brazzetta che donno umano annetta con la giugherà a sposare quando entra ad insaltare con sul velo biancunie gai è stoccata a mie a tasare devianta un uaso con amore t'ha podato sempre deo quando in te mi recreo a povazzi le bideas quando entri mi leas con carignos e gentilesa e l'azzetto con l'estresa su gumbidu con calore. Ai nue mi che giugues non mi importa, musa gara, con sorriso in salara azzetto ai nue andas, tanto in malabandas non mi has abbandonare, anzi masa deve pensare dai venas e dai rugues. Si malzas in firmamentu fager biders as stellas, si mi giugues a sabellas incoronadas de su gelu, o in su gandidu velu mi giugues as infinitu, tando a paer meritu de su dou miramentu. Si bienzo a manudenta e mi giugues a passu vassu, o a bider ogni sassu, ue manna contentesa. In su mare e vilintesa passa subra desas undas, però mai disprofundas con sas abbas e serente. Si mi giugues a sommontes a cantare sas alturas, e de ider sa belluras de so bellos orizzontes, tando ghere chi confrontes sapo dentro fantasia, si bappaga poesia con coraggio chi la frontes. Si imbrazzos mille eras con manera delicata, e a fager sa basada ue gente patidora, ue salughi d'aurora e sin disidu e brama, solo due dulce mama mi levia sa chimeras. Ma il teste in so in via ha sonnato o ischirato, se su primo so confido chi so in mano segura, ma ahimè il te dulcura d'essere accanto a pare, ma in su mezzo sognare ispari sa fantasia. Grazie Lucia. Come eni da recitare Giuseppe Cubeddu. Prego Giuseppe. Pronto? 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 No? A nonno mio, stimato nonno... Aspetta, non si sente. Guarda che è spento Mario. Spento. Togli l'altro. Azione. A nonno mio, stimato nonno Antonio Donaera, sammento più manno che idea volta a mentare,
e sul lavoro che la vita tua ha già fatto. Sei stato carabiniere accanto, messaggio, il puratore, il fecchitore, con l'amico tuo Pedro Mureso, Funzone, oggi sa campagna fatta, declamaiti poesia del suo tempo corrente. A 20 anni da sua morte tua, non lascia sammento di un'anima onesta, che fosse pronto a giocare satiro in difficoltà, che data a connotto, non data a dimenticare. Grazie. Come eni da recitare Giovanni Tedde. Abbiamo fatto passare un'icuta Saula dai suo canto, e come non recitato un'altra poesia. Piseddos con hoyos de hidro, ma ai nue, semus andende, si s'ammama suo figlio son bocchende, o si baianeddas a lucente che ammaios, ben inviolentadas da esos giaios. Ai, gai malu, non ti creia mundu, nende, chi è pocanoa. E manco andidere una proa, desemidas sestadas da esos mannos, valores que na ingannos, e semos in 3 anni di esistenza con falta de trabalho e pestulescia. E canto de males questa guerra in Madrighe. Vido familias ispartignadas, maridos e mujeres richiamadas a trumammannas. Sa gente e fuende, e a grado non dava, ma piedade, oio de idro a sa minoridade. Mirade, e non ti mirano, ma canto male in coro, iso sospirano. Si Maria de su regno reina, totus os santos sa celeste corte, poteran tenner con su babbo forte amparo a soscheruene in ruina. Fachide chi sa gente de Ucraina libera sia da guerra e morte, pota dunque cessare su pianto sotto su vostro pietoso manto. Grazie. Grazie Giovanni. Come vieni da recitare Pierino De Villa. Prego Pierino. Anda bene, cari. Si intende, sì. Tanto pure se sono consiglio di nonna mia. Sono consiglio di nonna mia sempre mi narraia. Non anda a lui a essere invitato. Su vino whisky che cade non fento mare. In mezzo c'era mezzo su non ti misciare. E in domanzena accetta subitato. A notte manna nessuno deve cercare. Non anda a solo gusto o dechenare. In camera letto non entri d'improvviso. So che nare, scusate il permesso. De un'educazione sa regola custa, se si chiede diventa buona e giusta, ma da so giochi non sono applicata, tra poco sanno forse dimenticata. Grazie Pierino. Come viene da recitare William. Prego William. Tanto si spera in tempus de como non quere furare viza si spera Deus si spera lassami su frutto e si spera su canto e si spera chi consola in questo mondo abbolottato in su universo oe canto versos o inútiles, prurias distractas e quizos, senza un raio e sole, si spera. Poi, che so recitare un'ottava del nonno, Vaddeo, per rompere un po' il ghiaccio, dai, stiamo recitando poesie un po' tristi. Nonno era un poeta satirico
su fatto che mi è ricapitato a un reione, si bilancia reghe. Imbriaco come ti savveghe 2 litri di vino a buffato. Fia con figlio mio ve l'ha apponato, 2. Siete muros o de calzeghe? Creite, chi de canto vi accotto, manco a figlio mio a poco notto. Dopo vieni da recitare Antonio Ruglio. Prego Antonio. Usa l'app intitolata A ballare. Se ne peso né piumbo, ma proprio sono botte. Mi difetta da solumbo, ma mi serve di notte. E la notte a ballo tondo, ballo con comare mia. Battia del remundo, non me nata una chasia. Una chasia comare mia, pesacchitto su manzano. Se ripotti tu con mano, toccare sanca ligheria. Ma con la mariedda, ti dritta con riattas. Se sa mano mi la lassa, ti carigno sapunedda. Sapunedda e ti ziuppilu, ti appoggia a passizzare. Se me lo lascia toccare, da venire a toccamilu. Fine tene su cupuddu, balla e su cuddu, come dura che sa rocca, o comare tocca. Grazie Antonio. Come vieni da recitare Giosuè Sanna. Prego Giosuè. Allora, sì. Questa è una poesia che ho scritto tanti anni fa, diciamo, quando ancora si facevano quelle feste. In questo caso ero d'un di doggio, noi lo chiamiamo, cioè usare le pecore, lo copiamo, e niente, ed è in sedinese mio. L'imbriaghia, cioè il titolo è almeno tagliamo un po' la questione. Tutto è cominciato un di doggio di Cosimino. I nomi sono puramente casuali, non ce ne sono lì. Con amici e parenti aiutati a 30 lubasciali. Ad ogni becora di un bruccali, le becori erano in meta. Immaginiamo il siluino. Le femmine di Bonalena andando e torrendo di continuo a preparare il gigione e l'arrosto. A vedere tanto la volontà, era proprio un gusto con la contentesa manna di Cosimino. Quando era pronto a mangiare, pulsati si sono tutti in banca. Mi è stato un anno e tutto con una verità, che sta magnata non finia mai e di fiacchi poi di venire una danca. Lui non ha idea, già si sa, qualcuno è già in bandendi, un altro tutto incapurriato, se tutto trinighendi, le è giunta tutta un'ora la gana di cantare. Comincia di ogni alza la canzone a intonare, era proprio una risa e un dolo. Alla prima pozzi se l'è bloccato il grattolo, a bocca e betta non riusciva nemmeno a priccare. Se ne besa lo più grasso, a ballare con altri fizzi. I movimenti di culo erano un bel abbottonati. All'ingavora con i bracci lampati, a tempo di musica si muovono solo le ghizzi. Giovannicco, lo più forte, infida a tutti a farsi la ghintata. Se ne besa uno, si credeva forte, ma mai l'avesse fatto. Alla prima il 30, ne alza tutto un ricatto, la camicia di Giovannicco è tutta imprialtata. Vilto se Giovannicco con la camicia imbruttata, la ciappa a volte a 2 mani polupaiddu. E se lo lampa longo 30 a un lacchetto pieno di iotta avanzata. Tutto imbolsinato che pareva mannale, poverino voleva continuare la cantata, non si reggeva anche in piedi, il scudo ne bandata e si esce radendo 30 lubasciali. Si lampa lo fraddetto che pariva indemoniato e si attacca a Giovannicco come una iatta arruffata
li scudono a mezzo intumbata e se lo lampa longo longo a mente in daretto. Se ne pesa io nicco e lo bissighi tutti i giumenti, veri imbarato un bel male, pochi sta intumbata. La ciappa con la camicia, gli razza una vetta sottrunata e si esce lontano che marruccola piazzolenti. Paria tutto venuto, invece con Giovanni già in mento si sa che solo i risultati. Tutti con caputino si sono ammontonati e ridenti. Paria quasi che siano i prienti, allora rotola un di vera laino si sono falati. Laino Barino, se sei portato vende pure qualche salto, con la coda in mezzo all'anchi paria dipende la confusione. Invece rabbiglienti piano piano posizioni e mandano il carica di catramincioli punendo tutto a panzinastro. Tutta la cionfra era venuta, non era più manco un suono. Erano tutti sotronati e trenzati a faccalo basciali. Giovannicco paria un dito malato impolicato male e chi stavolta l'aino ha domato il padrone. Avà, su tutta faccia a vento, a cominciare l'inventiata, in chi dì senza malumore e pensamenti. Un augurio a tutta chi gente, da Ciappazzi Sani alla Trannata. Grazie. Grazie Giosuè. Come vieni da recitare Gavino Arca. Prego Gavino. Questa poesia l'ha poi fatta da Evago, per me era su sicuro, me l'ha più scritta, così che veramente le nostre usanzia mia, ma questa è dedicata a una rosa in un giardino ricco e fiores, tanta razza de sfiores badas e menende profumo, e colores, ma una candida rosa delicata paredissa avvalata da echelu, da canto è bella e profumata, da seda pare di un velo, a tutto incanta questa rosa, chi da mai a su tanto zelo, profumata, lucente e armoniosa, tra tutti i fiori è distinta, che reina superba e pomposa. Non va pintore, che in satela vinta, appa questo lucore infinito, o forse non s'agatta questa tinta. Si poeta fio stato, Deo scritto, la ia potrei scrivere su candore, ma sa smusa non m'han fatto su merito, da poter esprimere su valore, chi tiene per me questo tesoro, questo bello e candido fiore, che sospirare fa, che di un coro. Grazie. Grazie a Gavino Arca. Siamo tornati a chiamare a Lughia, che non torna a leggere una poesia del suo babbo. Su bonu e su malu semenatore. Sa bertula piena e bellurano giughe d'impala su semenatore. Isperenne de alla ore, prosperu, abbondante, bello e sano. Primu si va che su sinu e sarughe si imbenugiada, da voi de serreu e narada. Vetta in terra ispera in Deu. Beru comente beru cu salughe. Bogadu sa sadula mannan prosa. E semenada su trigu a brazzi stesu. Duo punzos a oro e a mesu può essere savaina geniosa. Sa seconda passata li da puru può essere più de semene intrizzato. Sui viniti de ae semenatu e d'ogni ranu a posto sicuro. Tanto passa saradu in buona mutta e sa terra comenti in coro e sinu. Li regulta saradu più rasinu con che essere su semene proposuta. A punte vagadie su sulone ispunta dai terra prepotente. A contrario a sole luzzicante compone s'intrea il rattone. Serva eni di spica madura, si trasforma pomposa e avverata. Più de che in Turanoso ogni ondata,
manne pesante pare pedra dura. A secondo su trigu bessa tinta, canu, rugiu, bianco e viola. A su semenadore cu sarzola la rendidu più de una trinta. De cus in cunza si mostra fieru, convinto de aer bene semenadu. Seguro aer puru mattanadu, pone di mano e Deu su misterio. Che na semene malu e malu gustu, con trigu, ghicciu e con malu semene, fino a sa cherva in terra si dremene, fino a sa pedra ne leana sustu. Custu semene malu in terra etadu, nara bene saperau la sedeu, chi è semena male in cunza peus e s'invanu de aer semenadu. Bazente che in de lea semente la ore, a malu garbu, a malas ispigas, alis cantana fatus as intrias, annunziende frutto inferiore. Lauran sa terra, però troppo a fundu, a sissoro clemenzia si ligana, ma sorranos a subran de vigana e frutto non le dà mai giocundu. Calcuno de naschede e subranu e ligo Buddha sarga sa malesa, vesci di spiga de mala resa che na essere maduru e mesuranu. Chi è semena trigu in cusa sesta, restare te delusu e discontento. Nara sudicciu si semena sbentu, de seguro raccoglisi sa tempesta. Chi semena male in bar de serra, de gusto binda meda e binda dalu. E no ischini chi su semene malu, e sveru, veru vizu de sa terra. Chi semena bene e lo coltiva, su campo oltas meda attraessadu. Dai Deus ad esser compensato, caso bene che ha fatto lo motiva. Grazie Lucia. Come viene da recitare Giuseppe Cupeddu. Prego Giuseppe. Sos amigos, fitaccando si pesano misura, sos amigos ti pagano cosa e cazza. Non ha a mancare congiuntura di amico, de tavola e de tazza, ma si fini suinari e tu è dura, non ha amico di bere una tazza. Tempo felice, inari nuda, a suo tempo porcante. Grazie Giuseppe. Come viene da recitare Giovanni Tedde. Prego Giovanni. Oh, è ottimo Giovanni. Questa la potete dedicare a Nostro Signore Seregno de Alvara, una chiesa importante, canto è tutto ciò che è su romano che sono in Sardegna. Alza forse potente, immortalata, domo del suo Signore e de mortales, a suppridora de benes e males, se dai so pisano fraigata. Monticio e conzos, tassa pedra data, prodotto su millennio poderosa, e con tego battioso e iposa, domo cheia e su regno intitolata. In tempo de castello e condages, fatta dai donna Giorgia e Barisone, dura sao e eterna che nurare. De sa fide ardaresa su tenache, dai canto dan fraigata con reione, de costruire sa domo e sa pache. Grazie. Grazie Giovanni. Comodoro da recitare Pierino De Villa. Prego Pierino. Ma già quasi uguale penso. Tanto per i turisti, restare portato sempre in su con la Sardegna nostra. A Sardegna nostra, turisti hanno bolichetas, che tanto entrata già posseste entrare su coro. Tenete bolle strinta, forte, che manno tesoro, e ti so sanno che non mai dimenticatas. In coro vorresta di spiaggia si abba cristallina, sole caldo, e rena fina che pare colata, saria fresca e profumata, pulita e frizzantina, e da su mare azzurro che resta inghiriata. In Sardegna può conquistare pure per suo gusto, da saltizza di Serbone a suo sardo pecorino,
fresa, pane cucinato con pari a un tazzino e non dimenticare anzone porchetta rusto. Se non siete ancora bene da ciò, non è mai tardo, cuore e anima, d'affetto buono non si sardo. Grazie Pierino. Come da recitare William, prego William. Questa è dedicata al nonno mio, poeta Francisco Guardeo, sul babbo di mamma. Ha scritto tutto verso quando io 6 anni, con una poesia un po' ingenua, come si dice in italiano, però scritta con suo cuore in mano. Nonno, sa vita tua è tutta da imitare, tutta l'ha dedicata al suo travaglio, coraggioso, has affrontato e superato esos tempos calamitosos, rispettoso de Deus decente e onesto, de dotto s'amiguono. Minde dole su coro, che non ti posso dare risalto, come ti appo indisizzo. Poeta manno, de maestria rara, mescaro, tanto caro, s'ammentu tu. Grazie William. Come inizi a recitare Antonio Ruglio. Prego Antonio. Così come ti ha fatto William, io pure la dedico a nonno, che lei ha fatto in occasione del suo compleanno su da che 7 del naso. In Sicala, se nascido, in umile e povera dimora, tempo fritto baia fuori, quando su mondo si è benito. Sue gimbe fu mascitto su gioiello, de barore bainza su fiore, inghiriato tanto amore, crescendo di forte e tanto bello. Sano e con buono principio pesato, dai suoi 3 anni travagliente, in campagna e frego sue rende, a 20 gimbe con Maria affidato. Do figlio attenti in fortuna, che non t'han dato pena se fa schizzo, di a ti e te ne tratto si assimizzo, e sa ripoccia pronta mai inopportuna. Ne poten dentene chimbe, e uso umano con su dono menato, ma in terra m'ha fatto ponneppe, e in ogni cosa sempre accosciaggiato. Prima da lunghi soppiano, a chent'anno si chire potta sa vita, si hanno tramparo, sicuro e guida, cosa che se menato, asin 83 berano. Grazie Antonio. Come vieni da recitare Giosuè. Giosuè Sanna, prego. Allora, sempre in sevinese, si intitola Basta un attimo, boh, tanti cose, che un vediolti, la gente la sa parlare, però basta un attimo e succede tante cose. Non si punimmo illusioni a ciambare il tempo e il destino, nessuno è sicuro, manco un aizzetto di lui che può capitare. Lì ha da un filo, un bel fine, continuiamo a camminare, ma basta un attimo. Si trunca lo filo e finimo sempre il cammino. Basta un attimo di rabbia su baria e affanno e si perde l'istima dell'amico più caro. Di durare cammino e un fatto un bel raro non può punire rimedio allo danno. Basta un attimo pure a uomini di cultura e di brevetto, da sano a colcado in letto e alla paipone. L'estro che lampo e senza distinzioni viene a mancare per sempre puro l'intelletto. Basta un attimo di divio e distrazioni, accendendo un fogaretto e le custogge dei basicca. E la confusione, si vola una cicca e da fogaretto diventa un fogarone. Basta un attimo intragnato dalle dimoni, qualcuno che è namutio ciamba vita. Pensa che sia vede che comprita, ma è solo un attimo di confusione. Non sempre la maledizione di buoni lupicco, vi sono pure attimi d'allegria e mera guidato. Una cartolina, un numero fortunato,
ti fare un addio in capo e da boro sei ricco. Basta un attimo guidendi pure attento l'andoletta, correndi con capo di sonno che ascia di palla. Manco in tempo, vedi pensarla, si sarano i locci e si incunetta. L'altro che saetta è capitato a un bè, pigliati a capovitto dalla passione, e bastato un attimo di distrazione, erano in due e sono diventati in tre. Di questi momenti mali e buoni, ne siamo pieni tutti. Pigliamoci lo che ci petta che ne giuro e provetto, portendi alle passioni, alla natura, amore e rispetto, e dall'aipo umano della vita ne accogliamo i frutti. Ve ne sarebbe ancora un bel di raccontare, pure udienza domani, ma lo tempo è poco, mi tocca di sarrà, ma non verrà a tempo, posso salutare. Basta un attimo, sarò lo libro e a vederci sani. Grazie, grazie. Giosuè, come vieni da recitare Gavino Arca? Prego Gavino. Tanto per la tappi da terror duo che hanno fentomato son nonno, e io pure questa la dedico in parte a nonno. Nonno Fide Bultei è morto centenario, l'ha conosciuto fino a giovane mamma, e aveva più disturbo in famiglia, che era una famiglia numerosa, che lei è morto da un figlio minore. E Fide devoto a Sa Madonna e su Rosario, e fi priore pure, tanto è a pisello minore, che banda io a Bultei e Gai. Una die, passando in Cheia, l'ha poi imbenuiato vestito con frate, proprio sa cappella a Sa Madonna e su Rosario, pregando questo uomo bianco che su Rosario in mano, e mi è restata sempre quella idea in conca. Poi fino a che è morto, dopo un anno, ho pensato di fare una poesia dedicata a Sa Madonna e su Rosario e a nonno. Il pusta però vi dentro sa gheia Santa Margherita, che sa gheia comunque l'hanno imbolata e hanno fatto una gheia nuova. Pusta vi sa gheia essa Santa Margherita. Intro di cui vi sa questa cappella. Intro sa gheia Santa Margherita de Bultei, patrona venerata, in sollattos fidissa circondata dai nicchias de santos o abbellita, collocata in una cappella che non paria terreno si scenario, vi fistue Madonna e su Rosario, che incantaias da canto fis bella. Si statua tua, adornata, fi sempre de fiores e rosas, e finas ardies tristas e umbrosas, parias da una luce divina illuminata. Canta gente a tie impignata, se sproas da edeo alcun orto, isculza, ischinta, pilu isorto, bramenda tie mama, tanto amata. Ma mento un uezzo bilicano, imbenuiato, de fronte a tie, pregende, che in suo rosario in mano, che in sosoio lucente rierie, paria chi a isse li fisnende, in su chelo, goza sa un tie, su chi invita como, se spattende. Grazie. Grazie. Tanto Teo, dorò grazie a sei poeti che hanno partecipato, che sono venuti a recitare, dorò grazie a chi ha cantato per noi, e dorò grazie a chi ci ha seguito in solo in salvo, e cedo sul microfono a Mario. Grazie e buon zero. Io ringrazio a tutti ciò che sono venuti, non so, questo zero non fai compagnia, tutti i poeti, sono cantatori da chitarra, giovano. Non rendiamo conto che il compito che amo che io che torno a cultura e a tradizione salda è un cammino meda lungo e complicato, si può vedere dai paga presenza che c'è con zero e non solo, però noi non malliamo, non ci arrendiamo e siamo sicuri che a bella bello si sente ad tornare a suo connoto su come non può candere capite non possiamo una cosa di poi andare a arrivare a pizza noi così sono arrivata e so cantatore che deve serrare con altre due canto
Comunque noi vi ringraziamo di essere venuti, grazie a tutti. In questa notte stellata e in suo sonno dove intende e a te appartiene questa bella fortuna
zona di Sayana mia, ogni zona una chitarra. generoso capia che ne a mie sol mondo coi sagara fina sensore poso bisogno bella tiede canto mi se scara lo canto generoso te canto mi se scara bisogno bella tiede fina sensore poso capia che ne a mie fina sensore poso te canto mi se scara bisogno bella te. Palendere oreo, cani che so andende bolla, so in paghe santa sa, buonanotte addio, a poi dolende, a buonanotte addio, e bolla so in paghe santa, cani che so andende, e palendere oreo, cani che so andende bolla, so in paghe santa sa, buonanotte addio.
Bene, Meda, noi abbiamo finito, torniamo a ringraziare e poi combiniamo a Udana non può fare una cosa, uno busso. A Satraotta, tra appuntamento su 23 del